Questa web app ottimizza percorsi di consegna illimitati in un click e li apre direttamente su Google Maps, pronti per la guida. Normalmente per farlo ti servirebbero sviluppatori costosi e migliaia di euro in API di Google Maps. Oggi invece usiamo AI e open source. Costo finale? Zero. Iniziamo utilizzando NotebookLM per farci creare un prompt dettagliato. Quindi facciamo crea nuovo. Il primo prompt che gli passo l'ho fatto creare da ChatGPT e darà delle indicazioni su come strutturare il prompt vero e proprio da passare a Antigravity. Quindi lo allego e vedete che lui lo carica come fonte. Quindi adesso gli passerò un secondo prompt, trovate tutto poi in descrizione, dove gli dico come deve strutturare il prompt vero e proprio che passerò ad Antigravity. Quindi quale API utilizzare, dividerlo in 4 step, farmi vedere a grandi linee come saranno sviluppate le chiamate per l'API, ma non deve sviluppare codice. Ed ecco questo qua il risultato, ce l'ha diviso in 4, quindi la parte grafica, qual è la logica e come devo utilizzare Open Route Service per l'ottimizzazione, per poi passarla a Google Maps. Bene, adesso siamo in Antigravity, questo è il pannello di controllo e facciamo Open Workspace. Ho creato una cartella, quindi anche voi create una cartella, dategli il nome che volete, la selezionate e quindi questo sarà il percorso dove il codice verrà messo. Utilizzo Claude Sonnet come MML per la creazione del codice, quindi questa è la prima parte delle 4 del nostro prompt. Quindi gli dico di fare un index HTML e di includere poi la logica che vedremo ad esempio qui nel secondo step. Vedete qui ci dice che a riga 88 dobbiamo mettere la nostra API di Google Maps, quindi già ci avverte delle modifiche da fare. Terza parte, questa riguarda sempre la parte di gestione dell'applicazione, quindi come fare le chiamate anche per l'ottimizzazione del percorso. Quindi vedete sta sviluppando le varie parti e quindi questa è la parte finale, il rendering, come deve visualizzare la mappa, quindi mettendo i vari luoghi, unirli con il classico tracciato. Ed ecco l'applicazione finita. Qui metto gli indirizzi che devo percorrere, li faccio optimize route. Come vedete abbiamo preso un errore. Facendo F12 accediamo e andando sotto console al log degli errori e vedete che fa riferimento a quello che vi ho detto prima. Vedete your API key sulla destra qui manca, quindi questa la dobbiamo generare ed inserire all'interno del codice. Adesso vedremo come fare. Quindi adesso andiamo sotto la console di Google Cloud. Qui facciamo genera il mio primo progetto. Qui vedete ne ho già generati alcuni, ma noi facciamo nuovo, gli diamo un nome che vogliamo. Ho scelto questo, location la lasciamo così e facciamo create. A questo punto però lui, anche se noi andiamo ad utilizzare la parte gratuita, vuole comunque un account billing, quindi dobbiamo inserire una carta di credito. Io generalmente uso carte di credito virtuali e qui faccio accetta sul mio profilo ed ecco qui che dobbiamo inserire una carta di credito. Quindi inserisco il tutto e niente, io vi dico, ho provato più volte con più carte e non sono riuscito, quindi a questo punto vediamo come bypassare la parte a pagamento e la facciamo totalmente gratis. Torniamo in Antigravity. Qui gli passo un prompt per dire di eliminare qualsiasi riferimento all'API di Google Maps e di sostituirla con Open Route Service, che è gratuito. Quindi questa è la nuova versione, vedete adesso abbiamo la mappa centrale, la possiamo spostare, inserisco un percorso di 5 indirizzi ma prendo nuovamente errore, perché? Perché anche qui manca l'API. A questo punto vado sul sito di Open Route Service, accedo, eccolo qui, quindi che facciamo? Login, seguite la procedura. Bene, siamo all'interno della dashboard. Quindi qui vedete praticamente tutte le quote assegnate, quante ne abbiamo utilizzate, ma io non ho utilizzato nulla perché ho appena fatto il login. A noi quello che interessa è questa qui, quindi faccio copia e abbiamo la nostra API che andremo ad incollare all'interno del nostro codice.
Andiamo nell'editor di Antigravity e andiamo a modificare l'app.js, come vedete. Cerchiamo API key o yours e vedete qui dobbiamo incollare l'API che abbiamo preso da root service, quella appena copiata. La incolliamo, io l'ho coperta, salviamo e facciamo refresh della pagina. Quindi torniamo, incolliamo i soliti indirizzi, facciamo ottimizza rotta, vedete appare il magazzino ed ecco finalmente ci ha creato il percorso ottimizzato. Abbiamo il bottone Open in Google Maps e vedete che apre anche Google Maps e ovviamente qui abbiamo i riferimenti di traffico e quant'altro. Ed ecco, questa è la versione definitiva dell'applicazione dopo le modifiche all'interfaccia grafica e alla logica applicativa. Vediamo che cosa ha creato. Qui abbiamo la base operativa, quindi il punto di partenza e d'arrivo del magazzino. Queste sono le coordinate, così siamo puntuali. Qui ci sono le destinazioni che le posso o incollare a mano oppure caricare. Carico 15 indirizzi, così facciamo una prova. Eccoli qua, vedete. Vi faccio poi vedere che praticamente Google Maps gestisce solo 10 indirizzi alla volta, quindi faccio avvia logistica, mi fa il calcolo ed ecco il percorso con l'iconcina eccola questa qui, del nostro magazzino, con i vari toggle dove ci clicchiamo sopra e ci dà tutte le informazioni. E la cosa importante, vedete che lui ha diviso in due le tratte. Perché come vi ho detto Google Maps ne gestisce 10 alla volta, quindi ho modificato la logica per fargli fare questa cosa. Quindi clicco, mi apre Google Maps, vedete, quindi Piazza Re di Roma è la partenza, vedete qua sotto che dice avevi raggiunto il numero massimo, quindi Piazza Re di Roma, lui arriva a Cola di Rienzo e lì si fermerebbe Google Maps. Invece io che cosa faccio? Carico la seconda tratta, quindi lui deve ripartire da via Cola di Rienzo e tornare al magazzino che è Piazza Re di Roma, vedete? Via Cola di Rienzo, magazzino sotto dove c'è il furgoncino. E quindi questa è comodissima perché posso caricare anche 20, 30, 40 indirizzi, riesco a gestirli perfettamente con Google Maps e utilizzo in forma gratuita le informazioni in tempo reale in merito al traffico. Il codice completo di questa app è disponibile nel link in descrizione. Io vi ho fatto risparmiare migliaia di euro in API, voi in cambio fate un click su iscriviti e like. Mi sembra uno scambio equo, no? Alla prossima rivoluzione!